Dopo il primo progetto, qualche mese fa, adesso ne sono stati presentati altri due. Ormai l'andazzo è chiaro, la Sicilia rischia di diventare una roccaforte dell'eolico, facendo pagare un prezzo altissimo alle comunità locali e sacrificando sull'altare delle energie rinnovabili la salvaguardia e la tutela del territorio. Lo ha dichiarato Giuseppe Cacioppo, sindaco di Sambuca di Sicilia, uno dei borghi più belli d'Italia. Zone incontaminate, ha aggiunto il primo cittadino, Green per definizione, stanno diventando luoghi dove realizzare megaparchi eolici calati dall'alto. Progetti non curanti della vocazione agricola e turistica delle aree interessate vogliono fare spazio a distese ciclopiche di pale alte fino a 200 metri. Contro queste iniziative ci opporremo con tutte le nostre forze, ha assicurato il sindaco. Sono ben tre, infatti, i progetti già presentati per realizzare parchi eolici in un'area che comprende anche i comuni di Santa Margherita Belice e Contessa Entellina. Si tratta complessivamente di quasi una cinquantina di aereogeneratori megapaleoliche che rischiano di deturpare per sempre un'area della Valle del Belice vocata alla vitivinicoltura e all'agricoltura biologica. Per non parlare dell'aspetto naturalistico, ha aggiunto Cacioppo, con il vicino Lago Arancio dove nidificano le cicogne o della tutela delle aree archeologiche di Entella e Adranone prospicenti all'area che sarà invasa da decine di pale eoliche. Il comune di Sambuca, ha ribadito il sindaco, anche questa volta è pronto a intervenire come ha già fatto in occasione del primo progetto, presentando le proprie osservazioni e motivando le ragioni della nostra più ferma opposizione, così come sono contrari anche gli altri comuni interessati e comitati civici.